Vai! Sì,
No, Freddy, no, no. Gambe. Vai, vai, vai. Vai, Agu. Vai, Agu. Vai, Agu. Vai, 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 vai. Vai, avançado! Vai, vai, vai! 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 Vai, dai, dai, dai! Puta voi! Recupera Perugia! Dai, avanti, avanti! Passaggi precisi!
Thank you.
Porta Bari! Porta Bari é gol! Porta Bari! Dai Thomas! Passa contro, Vitão! Sali, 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 vai, vai, Guero! Vai, Guero! Vai, bravo Bruno! Bruno che si alza! Ruba! Guarda Bruno! Vai, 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 vai
vai! Vai, Thank you.